fa sempre male. Chi c'era che? Il vinello quello state sfoggiando tutti i pezzini. Sì, amo, ci sarà, hanno chiuso le finestre. Poverino. Dio proprio Da cerimonia, composto da una camicia in cotone bianco, risettata, avente il collo alla coreana, il corpetto generalmente in velluto in panno, doveva essere un nero o bordeaux a doppio petto, chiuso sul davanti con dei piccoli bottoni rivestiti. I pantaloni in cotone bianco dette ragas, sopra le quali si indossava la gonnella in orbace nero, sostenuta da una cintura in pelle ricamata. I calzari a forma di stivale, dette ghettas, che coprono le gambe, e il copricapo a forma di cono, detto berritta, anche in orbace. Chi ti sia benito, su latte caldo e fritto, e notte buona e mala, che ha passato tortie, babbo e mamma. Caldo gira sole e luna, tanto è tutto in buona fortuna. Va in buona ora, figlio mio, amore, fortuna e pace, ti dia a Dio. A trovarlo, Wow, ma che avventura!
Però altri anni e lo fai di canedice e si canta la corte. Il portiere. Ehi, già scappa.
Tu sei già depositato in campagna? La lascia in campagna, la lascia.
Io non te l'ho messo, ho detto, non so, magari te la aggiungo, ci vuole dire.
Io la distribuisco, è lì nell'angolo. Aspetta che care entrate. Fateci appoggiare. Questa Ah no, è guardare, io. Appena, ragazzi. so che dovrebbe la batto. Lo sposo? La sposa Rita, lui. Sì, la sposa Gianmarina. Qua fate che non salite. Grazie Simonora, salute e fortuna, cantugiera da Solelluna, bene appena a scolare, cammerena patrimare, sia sempre bellezza prodotta una vita, mente senza soe, crocchettando, pari unione, su Signore podia, santa benedizione.
Grazie a te. Di femmina, quindi a braccetto. Se ne produce la moneta è curativa, butta con la strada. Il coltellino non ricorda una piccola. Ragazzi, la cosa sta prima, usate la serrana. Mettilo in terra. Cazzo, metti. Sappiamo una zainita, mi raccomando. Dobbiamo mangiare. Dobbiamo mangiare. Il matrimonio, prima della riforma liturgica del Concilio Vaticano II, avveniva al mattino non troppo tardi, ma era a quest'ora, e avveniva con un rito diverso da quello che siamo soliti vedere adesso. Si rispondevano, trovavano il ginocchiatoio con i due testimoni, e il rito si suddivideva in tre parti. C'era
era fuori dal rito e talvolta non c'era né proprio la messa. Dunque prima si faceva il matrimonio, poi si celebrava la messa e gli sposi assistevano alla messa. C'era un unico anello rituale, un'unica fede che veniva benedetta, e lo sposo dava alla sposa e prima veniva questo anello benedetto ed era segno certamente della fedeltà coniugale, ma era simbolo come se fosse un sigillo, cioè la sposa veniva resa regina della casa e padrona, nello stesso senso quanto lo sposo dei figli che confluivano, diciamo così. Questo, io l'ho detto anche organizzato l'anno scorso, propriamente parlando, non è Sugoio, ma Safiro, perché Sugoio era il fidanzamento e tutti i riti che lo precedevano. Il giorno del matrimonio è Sali e Safiro. Se voi interrogate le vostre nonne o le vostre mamme, se sono in età, dicevano Appo affidato in tale livello, mentre Sugoio era tutto l'insieme, tutto il pacchetto, diciamo così. Dunque la fase anche preparatoria, andare a cercare sposa, la donare, il finanziamento e tutto questo, con un mediatore, tant'è vero che si diceva che l'ha fatto lo Sugoio e non lo faceva il prete, lo faceva chi andava a cercare la sposa in nome dello sposo, della famiglia dello sposo. Questo giorno invece era Salire Safiro, perché l'uno si affidava all'altra e tutti e due, come fossero una sola carne, si affidavano a Dio che benedicesse la loro unione. E poi, una volta espresso il consenso, il sacerdote diceva: ecco, coniugo vostri matrimoni in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, e il matrimonio era di fatto avvenuto. Bene, siccome siamo in chiesa, ci alziamo in piedi e facciamo una preghiera e concludiamo con una benedizione. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Sia lodato e ringraziato ogni momento. Signore sia con voi. Benedica l'Onnipotente Padre, Figlio e Spirito Santo. Nel nome del Signore andate in pace.
Thank you.